La raffinatezza e lo spirito d'avanguardia che DS3 Crossback porta con sé sono evidenti nella silhouette sinuosa e negli innumerevoli dettagli che impreziosiscono questo bijou su quattro ruote. Uno su tutti, le vaniglie ha scomparsa, perfettamente integrate nella carrozzeria e pronte a rivelarsi soltanto quando ci si avvicina all'auto. Unica anche la cosiddetta firma luminosa, evidenziata dai proiettori di ultima generazione DS Matrix LED Vision con fari abbaglianti costantemente accesi senza infastidire gli altri automobilisti. La telecamera posta sul parabrezza consente infatti ai proiettori intelligenti di adattare l'intensità del fascio luminoso in funzione del traffico. I proiettori DS Matrix LED Vision sono composti da tre moduli LED che consentono di gestire gli abbaglianti spegnendo progressivamente i segmenti dei LED necessari per creare un cono d'ombra e non abbagliare gli altri utenti della strada. L'anima metropolitana di DS3 Crossback si manifesta naturalmente anche nel sour fare e nella ricercatezza degli interni. La qualità percepita è figlia della meticolosa cura dedicata a ogni singolo dettaglio. A bordo, tutti i componenti si ispirano alla filosofia DS per raffinatezza e personalizzazione. Sotto il grande touchscreen da 10,3 pollici si trovano i comandi a sfioramento tipicamente DS e le due bocchette di ventilazione a forma romboidale ispirata alla piramide del Louvre. Le informazioni riguardanti la guida riportate nel quadro strumenti digitale da 7 pollici sono completamente personalizzabili. Grande abitabilità e numerosi vani portaoggetti, oltre alla modularità del sedile posteriore reclinabile. Il bagagliaio ha una capacità di carico di 350 litri, espandibili fino a 1.050, abbattendo il divanetto posteriore. Il motore 1.2 PureTech turbo-benzina da 130 CV spinge bene grazie ai 230 Nm di coppia già disponibile a 1.750 giri. Guida fluida e spontanea, con consumi di soli 4,8 litri per 100 km nel ciclo misto. Anche in città di S3 Colosbeck si dimostra parsimoniosa, con percorrenze di oltre 16 km con un litro di benzina, bilanciando sapientemente le elevate prestazioni di cui è capace, con il basso impatto ambientale.